Premio Contrade di Cesena, e questa corsa vede la partecipazione di 12 quartieri cittadini, ovviamente abbinati agli 11 cavalli partecipanti, perché il numero 2 Fatima delle Lame non è partente. Andiamo a vedere questi abbinamenti, ricordando che comunque Fatima delle Lame era associata a Borello. Il numero 1 è Face to Face SBF con Filippo Monti alla guida, è associata alla contrada Rubicone. Il numero 3 Filos di Poggio con Antonio Galluccio è collegata a Cesuola, alla contrada di Cesuola. Il numero 4 Ernaldo Benal con Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata è abbinata alla contrada Cervese Sud. Il numero 5 Excalibur Play con Giuseppe De Filippis è associato al centro urbano, mentre invece il numero 6 King of the Rail con Maurizio Cheli è associata alla contrada del Dismano. La seconda fila, il numero 7 Futurama con Mattia Spanò alla guida, che è associata alla contrada Ravennata. Il numero 8 Eiolo con Vittorio Viti alla contrada Cervese Nord. Il 9 Enandoan Greghi collegata alla contrada del Oltre Savio. Il numero 10 Edin dei Daltri con Sandro Miraglia, che è legata a Valle Savio. L'11 Frazier Joe con Davide Angeletti collegata alla contrada al mare, e il numero 12 Enea DBL con Salvatore Valentino legata alla contrada Fiorenzuola. Quindi 11 contrade in pista, ripeto, la 12ª, quella di Borello, purtroppo ha visto ritirato il cavallo numero 2 Fatima delle Lame, ma siamo pronti per dare il via a questo quinto evento della serata, che è una dotazione di 4.620 euro ed è riservata a cavalli europei di 5-6 anni, vincitori da 5.000 a 15.000 euro in carriera. La macchina ha completato la curva, entra nella retta delle tribune e si assisterà allo stacco per la partenza. Velocissimo è King of the Rail, che quando siamo davanti alla torrente già davanti a tutti. Cavallo numero 3 Filos di Poggio squalificato. Cavallo numero 4 Ernaldo Benal squalificato. Abbiamo King of the Rail davanti a tutti, davanti a Excalibur Play, due ottimi partitori. Il migliore è stato King of the Rail, che dopo 200 metri passati in 15,2 ora controlla le operazioni. Da destra arriva Eiolo, mi sembra fortissimo. Esattamente, ma non viene ovviamente accettata il suo tentativo di ovviamente strappare per portarsi in prima posizione. 600 metri, 15,2 per la retta delle scuderie, e abbiamo un binomio davanti a tutti, il numero 6 di King of the Rail, e a destra abbiamo il numero 8 di Eiolo. Dietro di loro abbiamo Excalibur Play, e poi incominciano a formarsi tutte le pariglie dietro di loro. 47,3 per i 600 metri, andatura si va sul piede da 1,18,8, e ci sono 4 pariglie ora che si sono formate, il 6 e l'8 la prima pariglia, poi abbiamo Excalibur Play con Face to Face dietro di loro, si è passato 1, 2 e qualche spicciolo gli 800 metri, e ora il gruppo bello compatto si avvicina al chilometro di corsa, quindi quando mancheranno 600 metri all'arrivo. Le posizioni sono rimaste completamente immutate, la curva abbastanza di riposo in 15,6, Maurizio Cheli tiene tutti belli uniti, tutti compatti, per gestire al meglio le risorse che gli serviranno poi negli ultimi 400 metri. Incomincia a averne abbastanza Eiolo, che retrocede nelle posizioni che seguono, segue sempre Excalibur Play, a destra c'è sempre Face to Face SBF che non molla l'osso e continua a rimanere a destra di Excalibur Play. Finisce la curva, ha preso un po' di margine di vantaggio King of the Rail, e Maurizio Cheli lo deve tenere pronto solo per gli ultimi 150 metri che lo separano dall'arrivo. King of the Rail e Maurizio Cheli precedono Excalibur Play, che arriva secondo, al terzo posto Face to Face SBF. 1,15,5 per l'ennesima vittoria di King of the Rail. Sabrina Breccia e Nicola Venturi hanno presentato ancora una volta al top questo castrone di 6 anni, che ovviamente vince questa corsa grazie alla guida sapiente di Maurizio Cheli. Quindi primo il numero 6, associato, lo ricordiamo, alla contrata del Dismano, che vince questa prova. Secondo il numero 5 Excalibur Play, terzo posto andiamo a vedere la slow motion, confermiamo Face to Face SBF, probabilmente quarto il numero 9 di Enando Angreghi davanti a Futurama.